Eccolo raga è lui e adesso lo prendiamo Big fish Sì, ma l'abbiamo ancora staccato un po' E sale, sale, non fa male! Calamaro da Seietti Posizione solita Spot solito, diciamo Mare tranquillissimo Come potete ben vedere Leggermente increstato E noi siamo qua Ero in personale Ero in personale Ero in personale Esa è un'espausa Ero in personale Ero in personale L' exitingo Ero in personale Mondiale Spendiamo Da Ok, arriva la bestia! Proviamo questo nuovo giocattolo, vieni che ti pinza Babbo, vieni! Bello, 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 direi, no? Vieni che ti pinza Babbo, vieni! Oppala, guarda che comodo. Dentro a porto. Bello, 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 bello. Bello, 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 bello. Siamo qua, ragazzi! Non si muollo il capo! Ciao